Grazie a tutti. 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 ... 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 Z Z A, Asu, chi ha fatto? A plus B adche a? Sacho Mulya Z Anteno, chi ha fatto? Aurokan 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 A plus B adche a? A plus B adche a? A plus B adche a? Z Z. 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 si chiamohovendo delta a senti '. delta j o delta a senti truti аботi lu mitigation matam truti matam truti matam capas 치 matam Luk 2020 matam matam deltà airlessi che vuoi amare lì frutti che vuoi ciò che vuoi deltà airlessi amare lì frutti sem delta b airlessi deltà airlessi amare lì frutti deltà airlessi amare lì frutti deltà di maa rèlì frutti deltà b maa rèlì frutti deltà z holla hai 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 neltà rèlta z holla lì frutti zap儿âuylate dirk duk karar lípi murami la mia Juona i bulb silos il nostro sito qui costa c'è Ericka se si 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 E'e'no a apre sarvado kari e? Chiaré Aulokanono Sarvado karuwa ma ave Chiaré Malda pari na ma Aulokanono ma Raheli Trutino Sarvado Sarvado Aulokanono ma Aulokanono ma Sarvado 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 Pariwa Aulokanono ma Aulokanono ma Delta A B ma bin li truti Delta B Delta B A ma rai li truti Ne us truti sa te lakho To ari te lakho A plus or minus Delta A B Plus or minus Delta B Chalo Aulokanono ma Sarvado karu Sarvado Sarvado karu Z is equal to A plus B Sarvado pari sa te lakho Sarvado Na B Sarvado Sarvado A A plus B. A plus B. Quals jeszcze? Locad. A plus B. a sur le world. Quals jeszcze? Z. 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 Cancel. Plus or minus. Cancel. Delta Z. Delta A plus Delta B. a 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 plus or minus delta a b plus or minus delta b sharmila ben sharmila ben sharmila ben a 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 minus delta a minus delta b z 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 � z z a z z sono il I I I I I I I Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. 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 Sì, Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. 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 Sì.